Mentre la politica si scontra, i residenti restano nel mezzo, divisi tra la paura dello spaccio quotidiano e l'incubo delle siringhe usate sotto casa, residenti che contestano la reale utilità dei provvedimenti restrittivi vigenti come la zona rossa e per questo chiedono un coinvolgimento diretto del prefetto Darcopellos. I pusher, spacciatori che sono presenti nella nostra area ormai sono stanziali e si sono appropriati completamente del territorio, tanto che noi stessi cittadini residenti abbiamo paura a camminare per strada, ci dobbiamo camminare in mezzo, loro non si spostano, ci occupano completamente tutti gli spazi e ci fanno capire che loro sono i padroni del territorio. Residenti che rilanciano l'idea del consumo assistito ma fuori dai centri abitati, magari in qualche zona industriale abbandonata e dismessa da tempo. Noi avevamo già un'idea 4 anni fa, l'abbiamo buttata lì e sembrava una cosa mostruosa come idea. Noi pensavamo che potesse essere adibita a un certo tipo di personaggi, quindi pusher, tossici, prostitute, quindi diciamo personaggi che lavorano sulla strada e che ovviamente non offrono un bello spettacolo e sono causa di degrado, e offrirgli un'area in un punto specifico di Marghera. Infine, la chiamata raccolta di cittadini, associazioni, forze civiche di ogni quartiere per la grande mobilitazione di fine estate per trasformare ogni via di Mestre, cosiddetta calda, in un presidio di legalità e solidarietà, coinvolgendo giovani, famiglie e anziani in un'unica grande rete di vigilanza attiva. Manifestazione statica, cioè in movimento su un'area statica di zona, tipo via Piave, via Carducci, Altobello, Corso del Popolo, zone calde, e per 1 ora e mezza, 2 ore, dove se ci uniamo con tutti i cittadini che hanno voglia di partecipare a questo, con fischietti e megafoni come quelli che usano per cacciare sia pusher che tossici, ci troviamo su un certo punto di Mestre e camminiamo avanti e indietro sulla strada, certamente creando disagio a chi passa, ma facendoci sentire e facendo capire che il territorio è nostro, dobbiamo riappropriarci del territorio della città.